vedi questo secondo spilone? Nella prima notte del matrimonio lei lo infilerà nella testa. Lui diventerà un maiale o un babuino, se preferisci. I babuini mi sono più simpatici. Bene, allora, eccoti gli spiloni e un pettine. Vai, vai. Vado, vado. Tra poco Clarice e Leandro saliranno al trono e avrò vinto io la partita, caro Mago Celio. Mantenerla. Voi sposerete questa figliola, è un ordine. Pantalone,
Occupatevi di tutti i preparativi per le nozze. Non ho scelta, povero me, povero me! Ma tu, ma che ci fai qui? Non dovevi buttarti nel lago? L'acqua era troppo fredda. E poi sono andato a costruire un castello e ho chiesto ospitalità. Ma più che altro aveva fame e ha solo chiesto di potersi cucinare dei funghi grandi così che aveva trovato nel bosco. Ne aveva trovati talmente tanti che ce n'era per tutti. E li ha cucinati così bene che lo ha assunto come cuoco regio. Una bella carriera, eh? Modestamente. Ma ora, altezza, copritevi e venite con noi a corte. Grazie. Sarete la benvenuta. Grazie. Non so se ce la faremo a preparare tutto per questo banchetto nuziale. Ripeti un po' la sequenza. Minestra, lesso, polli, arrosto, contorni, 5 contorni e infine dolci. 3 dolci e frutta. Vabbè, la minestra e il lesso li abbiamo già serviti. Sì, ma manca tutto il resto. Hanno finito tutto? Vogliono dell'altro? Porta i polli che sono già pronti. E speriamo che stiano tranquilli per un po', perché qui siamo in ritardo con l'arrosto. Speriamo. E come procede questa festa nuziale? Beh, sono tutti alquanto nervosi e il principe è già quasi mezzo ubriaco. Per forza, devi dimenticare la sua disgrazia. Sì, poveretto, doveva sposare una che non vuole dopo essersi innamorato di una che voleva. Scommetto invece che la sposa è contenta. Chiaro, ma c'è qualcosa in lei che non mi va. Smettetela di chiacchierare, che si raffreddano i polli, vai! Vai, corri, corri. Buon dì, cuoco! Oddio, una colomba parlante! Niente paura, è nelle fiabe, tutto è possibile! Gesù mio, Gesù mio! Tranquilla, ci penso io! Buon dì, bianca colombina! Prego il cielo che tutti possa addormentare, che l'arrosto si possa bruciare e che Smeraldina, brutto muto, non lo possa mangiare! Oddio, si è addormentato! Truffaldino! Truffaldino! Niente da fare, dorme come un sasso. L'arrosto si sta bruciando! E adesso che faccio? È pronto l'arrosto? Che odore di bruciato! Marietta, è successo un disastro! Truffaldino si è addormentato e l'arrosto si è bruciato! Santo cielo, di là lo stanno reclamando! Chi? L'arrosto! Ah già! E il re su tutte le furie! Perché ha paura di fare brutta figura con gli ospiti! Non so, aiutami a svegliarlo, dai, perché io non sono specialista in arrosti e non so come farne un altro! Truffaldino! Svegliati su! Oh, ma dai! Niente da fare! Ed è tutta colpa di quella lì! Di una colomba? Sì, gli ha detto di addormentarsi e lui è caduto per terra all'istante! Cerchiamo di prenderla. Sì, sì. Tu di là, io di qua. Ah, accidenti! Ma troppo furba! Ah, finalmente! Mettiamola sul tavolo! Anche se è un po' prima. Buona idea! Ma cosa succede qua? Di là hanno finito di mangiare i polli da un bel po' e adesso stanno aspettando l'arrosto! E il re, oh là là, ha perso le staffe! Shhh, la spaventi! Ma chi? La colomba! Una colomba? Ma dov'è Truffaldino? Non lo vedo! È lì! Santi numi, è morto? No, dorme! Io? Dormo o son desto? Tu sei desto! Ma guardate che cos'ha sulla teta! Un pomello che si muove! Lo tiro? Sì! Oh. Ma adesso? Dormo o son desto? Sei sempre desto! Ah. Ma tu chi sei? Sono la vera Ninetta! Una falsa parrucchiera che doveva essere una maga cattiva mi ha infilato in testa questo spillone e mi sono trasformata in una colomba. E lei si è fatta.
Vado. Grazie di avermi liberata. Niente, è stato un piacere. Corro subito a prendervi qualcosa per coprirvi. E così sarete voi a sposare il principe e non quell'altra che mi sta così antipatica. Lui mi ha giurato eterno amore. Oh, oddio, la rosso! Oddio, una donna nuda! Ma dormo o son testo? Sei testo, ma... e adesso non sarà più nuda. Io chiedo qualche spiegazione, perché... E la rosso! Ho raccontato tutto al re, alla regina e al principe, senza farmi sentire da quale imbrogliona di sposa. E verranno qui? Sì. Oh, Ninetta! Principe, ma come vi chiamate che non lo so ancora? Tartaglia! Beh, mi vorrò bene comunque. Pantalone ci ha spiegato tutto. Ma che storia! Ma poco dire, incredibile! Io non ci ho capito ancora niente, chiedo qualche... Sì, ok. Beh, tutto bene, ciò che finisce bene. Ma c'è un ma! Ma che ma! Che il principe è già sposato, da poche ore certo, ma è già sposato. Ma padre, lei è la mia vera sposa! No, perché... Mettete, io avrei un'idea. Ah sì, lo spilone! Sì. E sia! Vado e torno. Speriamo che funzioni. Funzionerà. Vorrei vedere in che cosa si trasformerà quella donnaccia che fa finta di essere me. Ma staremo a vedere. E allora? Ce l'ho fatta! Vedete questo corvo nero? È Smeraldina! La serva di Morgana! Dobbiamo rifare in fretta questo matrimonio e ritroviamoci domani nella sala del trono per l'incoronazione. Mio figlio diventerà re e Ninetta regina. Evviva! Io non ci ho capito un fico secco. Ora ti spieghiamo tutto. Grazie. Carissimi, è giunto per me il momento di dare l'addio a questa mia corona. Ma mancano mia nipote Clarice e il mio primo ministro Leandro. E Dio. E il mago Cerio. Voi tutti siete all'oscuro di tante cose ed è giusto che le sappiate. Dite? Ed è bene che ve le dica prima che arrivino Clarice e Leandro. Perché è proprio di loro che devo parlarvi. Siamo curiosi. Ricordate quella vecchietta che cadendo aveva finalmente fatto ridere il principe? Sì, certo. Ebbene, quella vecchietta era la fata Morgana, la mia eterna rivale, che con la sua maledizione ha costretto il principe a mettersi alla ricerca delle tre melarance. Era convinta che lui sarebbe perito nel castello della crudele Creonta. Ma grazie ai vostri consigli sono ancora qui e sono molto riconoscente, mago Celio. Ma che ragioni aveva Morgana per farlo? Voleva soddisfare Clarice e Leandro. Volevano eliminare il principe per conquistare il trono. Miserabili! Clarice non mi è mai piaciuta, ma non pensavo che sarebbe giunta tanto. Ma io vi avevo sempre detto di diffidare di Leandro. Ma si può sapere chi mi ha messo quello spillone in testa? Smeraldina, la serva di Morgana. Ah, comunque, la parrucchiera. Grazie alle mie arti magiche sono riuscito a contrastare Morgana. Sì, bravissimo. Esprimiamo eterna gratitudine, mago Celio. Anche noi. Pantalone, portateci qui i due dirigenti. Sì, maestà. Farfarella?
Dov'è il farfarello? Ah no! Ah, che ci aveva mandato quello diavoletto, vero? Che ci ha fatto arrivare in un battibaleno! Sì, era la fata Morgana, naturalmente, perché voleva farvi arrivare al castello di Creonta prima possibile per... Ah, ma quello non era male, eh? Fut, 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 fut! Entrate, prego, mia cara nipote, mio caro primo ministro. Adesso ci siamo tutti. È giunto il momento di rimescolare le carte. Figliolo mio diletto, è con grande gioia che vi passo la mia corona e i miei paramenti. Pantalone? Sì. Grazie, padre! D'ora in poi siete voi il re e la vostra sposa Ninetta la regina. Ah, venite avanti, Ninetta cara. Ecco la mia corona. E i miei paramenti, pantalone? Sì. Più tardi. Oh, ma almeno sedetevi, regina. Questo è il mio posto. Quanto al primo ministro, spetta a mio figlio nominarlo. Il mio primo ministro sarà Trufaldino. Trufaldino? Pantalone, vallo a chiamare. Sì. Io, sire, dovrò lasciare la corte? No. Tu dovrai occuparti per il resto dei tuoi giorni di quel corvo lì. E per praticità vi metteremo nella stessa gabbia. In una gabbia? E ti consiglio di stare molto attento, perché è il becco molto forte e il vizio di cagare in testa. Ed io? Io? Ah, tu? Tu farai un corso per parrucchiera e quando le donne di corte ne avranno bisogno ti chiameranno. Da regina a parrucchiera? Sì, e se le tue clienti non saranno contente ti rapperemo a zero. Io sono molto esigente. Oh no, maledetta Morgana! Ecco il primo ministro. Ministro? Io non ci capisco un fico secco. Trufaldino, tu hai affrontato assieme a me molte difficoltà nel lungo viaggio che mi ha permesso di incontrare la mia futura sposa. Come vedi, sono diventato re e avrei bisogno di un primo ministro che mi sia fedele. E ho pensato a te. Vieni qui a guardare i corvi! Togli tu i tuoi paramenti e dalli a Trufaldino! Sono confuso! Guardateli, io direi di lasciarli soli. Sì, hai ragione, se lo meritano. Andiamo. Ministro? Grazie, grazie. Oh, amorino mio, occhi miei, cuore mio, tutta la vita sarò ai tuoi piedi. Non ti lascerò mai un istante, sera, giorno, mattina. Ti porterò le pantofole, guarderemo insieme il programma del sabato sera. Ti cucinerò io stessa dei manicaretti. Ti leggerò i passi più sentimentali del mio diario e scriverò tante poesie per te, tutte con la rima in cuore e amore. Oh, mi sto già annoiando come una bestia. Forse era meglio se mi pigliavo la femminista o la zoccola. E vissero tutti a lungo, chi felice e chi scontento.
Come tradizione passo il microfono ai miei attori, così si presentano con il nome e la nazionalità. Bravissimi attori, complimenti a voi. Natalia, argentina. Carmen, spagnola. Giampiero, ma lussemburghese. Céline, francese. Philippe, lussemburghese. Maylinda, albanese. Daniel, romeno. Marina, romena. Philippe, francese. Natalia, bielorussa. Xavier, francese. Rula, greca. Henrik, polacco. Gabriela, slovacca. Tiziano, francese. Nadia, russa. Julien, français. Jovette, maltese. Anfa, romena. Nadia, francese. E il principe è diventato re, chi è? Pino, belga. E la regina? E Caterina, russa. Bravi! Altre belle cose. Poi chi potrei ancora